Ciao a tutti, continuiamo con il libro di Cleopatra. Marcantonio partì una mattina di fine aprile. Cleopatra lo accompagnò a Porto come in passato aveva già fatto con Cesare. La separazione fu amara. La sua mente era affollata soltanto da pensieri cupi e che si fecero sempre più inquietanti mano a mano che le bianche vele della piccola flotta romana costeggiavano il faro per addentrarsi in mare aperto e perdersi nell'orizzonte. Cleopatra si tenne al corrente dei movimenti di Marcantonio. Seppe così che l'incontro tra lui, Fulvia e i Siccioni era stato burrascoso. Lei si era aspettato un riconoscimento, perfino una dimostrazione di gratitudine, ma il suo marito vedeva le cose in modo diverso. L'accusò di aver oltrepassato i limiti, forzandogli la mano, e non volle stare ad ascoltarla quando cercò nuovamente di persuaderlo a sfidare Ottaviano e a aspirare a più di metà dell'impero. Poi fece rotta verso l'Adriatico, lasciando la moglie sola e umiliata. Alcune settimane dopo, Fulvia morì di una malattia repentina. Nel mese di settembre, Marcantonio e Ottaviano si incontrarono a Brindisi, dove stipularono un patto. Ottaviano era stranamente sollecito. Aveva capito che per il momento non aveva né i mezzi né gli appoggi necessari per spodestare i suoi colleghi. Roma era immersa nel caos. I cattivi raccolti avevano causato devastazione e la plebe dava la colpa a lui. È probabile che Marcantonio godesse di una posizione più favorevole per ottenere il potere assoluto, ma invece di imporsi decise di firmare la pace. Cosa lo spinse ad agire così? Era un uomo di parola, di onore, nonostante tutte le stravaganze che gli si potevano attribuire. Un paio di anni più tardi, in effetti, avrebbe salvato Ottaviano da una folla affamata che volevano ucciderlo. Per Cleopatra foi una vera e propria doccia fredda, ma ancora più inaspettata fu la notizia che Ottaviano aveva offerto in sposa la adorata sorella Ottavia Minore a Marco Antonio. Quel matrimonio, che fu celebrato a Roma nell'ottobre del 40 a.C., segnò una prima e dopo nelle loro relazioni. Si sentiva tradita. Così cosa si doveva aspettare adesso? Se Ottaviano avesse deciso di invadere l'Egitto, Marco Antonio si sarebbe opposto o avrebbe ceduto per il bene degli interessi del triumvirato e della famiglia. Oltretutto, la notizia le arrivò nel momento peggiore, era incinta e poco dopo le nozze di Marco Antonio diede alla luce due gemelli, un maschio e una femmina, a cui diede i nomi di Alessandro Elios e Cleopatra Selene. Fu una scelta molto meditata. Cesarione portava implicito o linhaggio paterno, ma non era così per i gemelli, i cui nomi evocavano solo il retaggio greco e l'egizio della madre. Se Marco Antonio aveva deciso di estrometterla dalla propria alleanza, non c'era motivo che i bambini portassero dei nomi che facessero riferimento all'ascendenza paterna. Vedi, anche lì, anche in questo aspetto, Cleopatra era già molto avanti, assim, fondamentalmente lei non era una donna sottomessa, anche se coinvolta a volte emozionalmente, ma lei sapeva distinguere bene di un'affronta da quando invece veniva valorizzata. È per questo che io dico, il problema di Cleopatra era che non era un problema, è perché semplicemente lei si è presa il diritto di essere tutta sé, tutta persona, tutta sé, cosa che non è mai permesso, non è mai stato permesso nell'universo femminile, principalmente in culture estremamente patriarcale come la romana. Si Marco Antonio, è lo stesso problema, per esempio, se portiamo adesso,
il discorso della genitorialità condivisa. Obbligano a fare genitore al bambino, ad avere due genitori, quando fondamentalmente ci sono tantissimi maschi che non, semplicemente non vogliono fare il padre, punto. E viene forzata questa cosa, quando in verità le cose dovevano essere molto semplici. Vuoi fare il padre, sai cosa devi fare? Fondamentalmente devi provvedere, perché l'universo delle donne è molto più complicato. Non vuoi fare il padre, non hai un buon rapporto col figlio, lascia andare, non bisogna obbligare niente, perché tanto i bambini hanno la loro sensibilità, sanno riconoscere chi li vuole bene e di chi non li vuole bene. Poi, mano a mano che cresce, comunque cambia le abitudini, gli interessi, quindi se dovesse ristabilire un rapporto con l'altro genitore, ristabilirà naturalmente, non c'è bisogno di tutte queste, di questo obbligo. Quello che crea il trauma è l'obbligo, perché si viene obbligati a volere bene a chi non si vuole bene, oppure si vuole bene, ma anche volendo bene, a volte si sente meglio stare lontano. Io voglio bene a mio padre, ma nel momento che lui sta vivendo nella sua vita, ogni volta che ci parliamo ci facciamo del male. Quindi, per il momento lasciamo stare. È meglio che non ci parliamo, è meglio che stiamo lontano, e così via. Quindi, se un uomo non vuole fare il padre, non ha senso che sia obbligato a fare e non ha senso effettivamente mettere il nome del padre. Semplicemente si ha, si può anche togliere. Se Marco Antonio aveva deciso di strometterla delle proprie alleanze, non c'era motivo che i bambini portassero dei nomi che facessero riferimento all'ascendenza paterna. Anche perché ricordiamo che lui era single, quindi avrebbe potuto sposare lei, né? Era sufficiente volgere lo sguardo verso la sua terra, verso il Nilo e verso la propria storia. Eliosi, Selene, il sole e la luna. Un giorno quei bambini sarebbero diventati governanti divini sulla terra. Per 3 anni Cleopatra si tenne al di fuori delle politiche internazionali e si dedicò a governare l'Egitto e a vedere crescere i propri figli senza alcun tipo di ingerenza romana. Marco Antonio si è ristabilito ad Atena con Ottavia e dava la impressione di essere felice. Probabilmente in quel periodo si tennero in contatto tramite lettere e messaggeri, ma i loro rapporti sembravano essere raffreddati. Anche per Roma, quella fu una lunga e strana parentesi, durante la quale si instaurò una calma tesa tra i triunviri, in gran parte dovuta alla mediazione di Ottavia, una donna che si diceva fosse molto bella, quasi come Elena di Troia, ma della quale vanno soprattutto enfatizzati la intelligenza, il carattere deciso e le grandi doti diplomatiche. 6 anni più anziana di Ottaviano, esercitava sul fratello una notevole influenza e, consapevole di trovarsi in mezzo al fuoco incrociato tra cognati, fece di tutto per evitare che avvenisse lo spargimento di sangue. Nonostante Marco Antonio e Ottaviano si comportassero cordialmente in pubblico, tra i due c'erano ancora vecchi attriti. L'antipatia reciproca non aveva mai smesso di crescere, con l'aggravante che adesso erano imparentati. Era comunque evidente che Ottaviano non fosse un alleato fedele come avevano sostenuto Fulvia e Cleopatra. Impareggiabile maestro della manipolazione, in quel periodo riuscì a raggiungere le vette più alte della società romana e a ottenere una posizione che a Marco Antonio era costato molto sudore e fatica. La situazione giunse a un punto critico nella tarda primavera del 37 a.C. Per allora Marco Antonio si era già reso conto che Ottaviano aveva rimandato con scuse e inganni la campagna contro i Parti ai fini di impedirgli una gloria militare, che sicuramente gli avrebbe portato una enorme popolarità.
I due triumviri si diedero appunti a Taranto, nel sud della penisola italica. Marcantonio vi andò accompagnato da sua moglie. Fu lei stessa Ottavia a mediare tra gli uomini con un appassionato discorso degno di Omero, grazie al quale ottiene che arrivassero a un accordo e che Ottaviano accettasse di cedere al suo marito 20.000 legionari. Marcantonio sembrò svegliarsi da un sonno profondo. In quei 3 anni la sua ambizione, la sua grinta e la sua tenacia erano rimaste assopite. La Grecia e Ottavia avevano avuto un effetto sedativo su di lui, spegnendogli l'energia e rendendolo più costante nella gestione degli affari di governi, che aveva svolto con una cura e un impegno inauditi. Ma lui era un uomo di azione, un generale. Il suo elemento naturale era il campo di battaglia e i suoi veri compagni erano i legionari che lo servivano con devozione. Nemmeno in questo assomigliava a Ottaviano, il quale impallidiva al solo pensiero di impugnare un'arma e si ammalava al più lieve colpo d'aria. La prospettiva della Partia fece riaffiorare la sua vera natura, ma anche le sue antiche passioni. Rimandò Ottavio a Roma e non appena si avvicinò a Siria, la prima cosa che fece fu inviare un messaggio a Cleopatra. Doveva raggiungerlo a Antiochia al più presto. Cleopatra accolse la sua richiesta con freddezza. Erano passati 3 lunghi anni dall'ultima volta che si erano visti e i sentimenti che provava per lui si erano affievoliti. Tuttavia, quella convocazione era molto conveniente per lei dal punto di vista politico. Era ovvio che Marcantonio avesse bisogno del suo aiuto e lei sarebbe accorsa naturalmente, anche se questa volta non ci sarebbero stati cortei musicali, tappeti di rosa e altre ostentazioni di lusso e ricchezza. Si sarebbe recata da lui con un lungo elenco di richieste che riteneva giusta e che pretendeva come ricompensa in cambio dell'appoggio finanziario che lui le avrebbe sicuramente chiesto. L'equilibrio dei poteri aveva subito un mutamento. Ormai non erano più pari né tantomeno amici. Adesso Marcantonio dipendeva dalla benevolenza dell'Egitto. Salpò senza indugio. Non c'era motivo di temporeggiare, come quando si era recata a Tarso, portando con sé i figli. Alessandro Elius e Cleopatra Sereni affinché Marco Antonio potesse conoscerli. Quando arrivò ad Antiochia, agli inizi dell'autunno, non ci fu alcun braccio di ferro su chi dovesse ricevere chi. Cleopatra andò da lui pienamente consapevole di ciò che voleva e con grande soddisfazione trovò Marcantonio disposto ad ascoltarla e da esaudire ogni sua richiesta. Vista la rapidità con cui si misero d'accordo, è lecito pensare che riallacciarono la loro relazione con lo stesso ardore di un tempo. Ma Cleopatra non poteva dimenticare facilmente quegli anni di assenza nelle umiliazioni che le aveva inflitto sposandosi con Ottavia. Ormai la sua situazione non era più la stessa di quel favoloso inverno alessandrino. C'erano stati grandi cambiamenti. Lei gli aveva dato 2 figli e lui era diventato il cognato del proprio alleato politico. Una decisione poco sensata, tenuto conto del carattere infidio di Ottaviano. Dove erano i 20.000 legionari che le aveva promesso a Taranto? Perché non li aveva ancora mandati? Lei invece era disposta a mettere le proprie risorse al suo servizio in quegli stessi istanti. Ora, se avesse accettato il suo appoggio, avrebbe dovuto darle qualcosa di più che semplici carezze e la vaga promessa di rispettare la sovranità dell'Egitto. Mi fermo qua, alla prossima.